La pioggia ha baciato il giardino provinciale con profonde cadenze sulle foglie. L'aroma sereno della terra bagnata inonda il cuore di tristezza remota. Si lacerano nubi grigie nel muto orizzonte. Sull'acqua addormentata della fonte le gocce cadono sollevando chiare perle di spuma. Fuochi fatui che spegne il tremolio delle onde. La pena della sera tocca la mia pena. Il giardino si è riempito di monotona tenerezza. Devo perdere tutta la mia sofferenza, mio Dio. Come si perde il dolce suono delle fronde. Tutta l'eco di stelle che c'è nella mia anima mi aiuterà a lottare con la mia forma. E l'anima vera si sveglia nella morte. E ciò che ora pensiamo lo inghiottirà l'ombra. Oh, com'è tranquillo il giardino sotto la pioggia. Il mio cuore è trasformato dal casto paesaggio in un rumore di idee umidi e tristi che dà nel mio petto un battito di colombe. Nasce il sole. Il giardino sanguina giallo. C'è intorno una pena che soffoca. Sento la nostalgia della mia infanzia inquieta. Il desiderio d'essere grande in amore. Le ore passate come questa a contemplare la pioggia con tristezza. Capuccetto rosso andava per il sentiero. Addio, mie favole. Oggi medito, confuso, davanti alla fonte torbida che dall'amore mi nasce. Dovrò perdere tutte le mie sofferenze, mio Dio. Come si perde il dolce rumore delle fronde. Riprende a piovere. Il vento riporta le ombre. Il vento riporta le ombre. Riprende ileler. Ilnadia ti dà dà g